Mi imbarazza dirlo, ma sono stato censurato su Instagram e sui social network. La censura dell'arte sui social network continua a mietere vittime e tra queste, pensa un po', ci sono anch'io. Scopriamo gli ultimi casi di censura su Facebook e Instagram. Negli ultimi tempi il mondo dell'arte ha imparato bene che cosa significa la parola algoritmo. Nello specifico si tratta di una procedura che si applica anche al mondo dell'informatica, al fine di risolvere specifiche problematiche applicando una sequenza finita di istruzioni. Cosa significa? Che l'algoritmo è la base di funzionamento di tutti i software, di tutti i social network, un sistema che norma e che crea delle regole affinché un contenuto sia visto o meno e in qualche modo autotutela il servizio stesso agli utenti. Ancora più semplicemente, l'algoritmo applicato all'utilizzo dei social network tutela gli utenti da immagini inappropriate, non solo attraverso la segnalazione da parte degli stessi utenti, ma anche e proprio tramite l'applicazione puntuale, se non rigida, di queste istruzioni previste date dal creatore del social network. Ecco allora che si arriva in molti casi ad avere un algoritmo rigido e duro, anche di fronte a post che diffondono immagini di opere d'arte. Le ultime vittime che hanno subito la censura dei social sono i nudi di Antonio Canova, esposti nella Gipsoteca di Possagno. E prima ancora il celebre gruppo scultoreo Amore Psiche dello stesso artista aveva ricevuto il medesimo trattamento. Bloccato per nudità, su Instagram anche il video promozionale della mostra dedicata all'artista Natalia Gonciarova, realizzato a Palazzo Strozzi di Firenze. La motivazione? Immagini raffiguranti nudità e porzioni di pelle eccessiva. Beh, la censura sui social ha colpito anche me, anche i miei video, in particolare gli Arte Concast Talks in studio. Questo è successo con l'artista Tatiana Brodak, in cui le sue opere, che spesso raffigurano delle plastilline di corpi nudi non definiti, sono state individuate dall'algoritmo di Instagram e di Facebook quali inadatte. Cosa succede in questi casi? L'autore può mandare in revisione il video o il contenuto. Una giuria passa lo sbarramento o giudica lo sbarramento fatto dall'algoritmo. Non si sa se questo step sia fatto da persone fisiche o meno, si presuppone di sì, i quali valutano l'indice di errore dello stesso algoritmo. Quindi la prima fase è completamente automatica. Quando mandi la revisione, questa giuria o questo sistema di controllo ti va poi a confermare o meno la possibilità. Esistono però delle limitazioni molto forti, quali per esempio, nonostante venga anche approvato il contenuto, la limitazione di visibilità. Quindi comunque non sono convinti, anche se lo pubblicano dicono va bene, però in autotutela non lo facciamo vedere a tante persone. In qualche modo è una grandissima censura. È sempre presente vedere per esempio i capezzoli, perdonate il termine, oscurati, in quanto l'algoritmo ovviamente non ha una procedura di giudizio oggettiva e qualitativa, va semplicemente a individuare tramite appunto un sistema di intelligenza artificiale quelli che possono essere associati a forme e misure di nudità o di pornografia. Dobbiamo dire che questo sistema tutela anche i minori e tutela in generale la diffusione della pornografia gratuita o comunque di informazioni pericolose per la rete di utenti. Ovviamente, nel caso dell'arte, sarebbe interessante magari poter provare a settare gli account che si occupano di arte e quindi destinare loro la possibilità di avere una sorta di verifica e di canale privilegiato. Quindi tu sai che nella categoria arte fai questo ed è possibile che tu faccia questo e quindi esponga foto che riguardano appunto statue così importanti. Nel mio caso invece sono stato censurato sia per Tatiana e anche nel trailer di Lady Tari, il cui talks vedremo tra qualche settimana, ma temo che succederà la stessa identica cosa. C'è invece chi ha iniziato a battagliare contro la censura sui social dell'arte, come lo storico Vittorio Sgarbi, il quale ha provocatoriamente proposto a Facebook di affidarsi agli storici dell'arte piuttosto che agli algoritmi nella valutazione delle immagini. Sembrerebbe infatti che Sgarbi, presidente della Fondazione Canova, stia addirittura per avviare una causa contro Facebook e Instagram, in quanto il museo risulterebbe danneggiato nella strategia di comunicazione e promozione della propria collezione proprio sui social network, con risultati negativi sull'economia dell'istituzione. Il noto critico non è stato l'unico però a infuriarsi, perché già nel 2011 lo studioso francese Frédéric Durand aveva subito una vera e propria censura totale, con cancellazione del profilo per aver postato la famosissima Origine del mondo di Gustave Courbet.
Sembra incredibile che proprio l'arte e le opere subiscano la censura da parte dei social network. Allora forse è arrivato il momento di rivalutare i parametri di giudizio e di elaborazione dei dati per trovare nel nostro feed la bellezza dell'arte e non il paradosso di immagini esplicite. E tu che cosa ne pensi della censura dell'arte sui social?